Prego, stava dicendo una cosa importante. Allora, io voto no chiaramente per questo motivo qui, per due motivi. Uno è questo. E così mi risponde anche a questo messaggio, glielo leggo, dice: Monaco, volevo rappresentare e commentare che per assumere personale in polizia serve un concorso per tutto iter non meno di 3 o 4 anni, tempi fra bando, visite, esami scritti e orali. Buona giornata, vice segretario nazionale UGL, Polizia Raffaele Padrone. Quindi, perché deve raccontarsi le puttanate? Scusa, sai, ce lo dice uno che è il vice segretario qua nazionale, quindi ci vuole un concorso, ci vogliono 3-4 anni. Oppure dice, no, li assumiamo subito, vuol dire che è un comando dittatoriale, insomma, no? L'importante è non dire la verità. Non lo so, mi dica lei. L'importante è non dire la verità, perché Renzi dovrebbe dire, benissimo, la banca americana, quella che si parlava prima, ci ha imposto di cambiare la Costituzione, è tutto fatto, no? Allora, torniamo sulla base. No, è l'ultima cosa, assicuriamo... prego, mi stava dicendo? No, che anche quella precisazione che è stata fatta sui tempi per l'assunzione dei 10.000 statali, tra cui poliziotti, perché non sono solo poliziotti, ci dimostra come quello che non funziona in Italia è la burocrazia, cioè la velocità con cui si riescono a fare le cose. Al di là della promessa di Renzi, che è una promessa più o meno veritiera, non è pensabile che per assumere 10.000 persone ci vogliano 4 anni. Non è pensabile. Non è pensabile che quando un magistrato va in pensione, perché ci sia il suo sostituto, debbano passare 6-7 mesi. Però questa è la riforma Madia, perché il problema è che loro hanno il contratto. Ma al di là delle cose, cioè, è questo dove si deve riformare. La Costituzione è un palliativo probabilmente, è un sintomo, un segnale perché si vuole fare qualcosa. Ma dove si deve intervenire? È qui. No, prima questo non te lo lascio dire.